Diamo la parola a Stefano Zamagni. Grazie molte. Io voglio complimentarmi per la scelta del tema, e cioè energia dai legami. Il legame richiama il concetto di corda, e corda è la traduzione italiana del latino fiducia. Fiducia, fides, in latino vuol dire corda. Quindi il vostro tema può essere energia dalla fiducia, e quindi ho trovato molto appropriato e afferente questo argomento. Quindi siete stati bravi. E sappiamo che il mondo della cooperazione sociale e dell'impresa sociale sin dall'inizio ha avuto come suo riferimento due ambiti specifici, quello del welfare e quello dello sviluppo cosiddetto umano integrale, non solo lo sviluppo economico in senso stretto. Nei minuti che mi sono concessi cercherò di sviluppare probabilmente solo il primo punto, se mi resta qualche minuto dirò qualcosa del secondo. Qual è la sfida che a mio modo di vedere oggi il mondo della cooperazione sociale e dell'impresa sociale, che qui voi altamente e degnamente rappresentate, deve raccogliere e possibilmente vincere? Per rispondere a questa domanda è bene che facciamo memoria del fatto che è il 1919 l'anno in cui in America Rockefeller, Henry Ford, Andrew Carnegie e altri grandi capitani di industria americani firmano un patto da cui nasce il cosiddetto welfare capitalism, cioè il capitalismo del welfare. Quindi è bene sapere che il termine welfare nasce in America, non in Europa, ma nasce sulla base di quest'idea: le imprese di tipo capitalistico devono loro farsi carico del welfare nei diversi comparti che non sto a richiamare, non solo dei loro lavoratori ma della cittadinanza. Quindi il welfare è un business delle imprese, e chi conosce la storia di Rockefeller, di Carnegie soprattutto e di altri sa che hanno mantenuto, ci sono dei brani dell'autobiografia di Henry Ford che sono molto interessanti a questo riguardo. Una frase mi ha sempre colpito quando dice Henry Ford: il compito dell'imprenditore non è massimizzare il profitto. Questo lo dice nel 1919. Tempi non sospetti. Ovviamente molti altri imprenditori non hanno seguito il suo esempio e hanno preso, come sappiamo, altre strade. 20 anni dopo, in Europa e precisamente in Inghilterra, nasce invece il welfare state. Quindi bisogna stare attenti sulle parole. Il welfare state è un'invenzione europea. La culla è l'Inghilterra, Keynes il teorico, Lord Beveridge, membro della Camera Alta inglese, il politico che traduce in legislazione l'idea del welfare state come oggi la conosciamo. Il Servizio Sanitario Nazionale nasce nel 1942, l'assistenza gratuita, la scuola gratuita fino a una certa età e via discorrendo. Qual è l'idea del welfare state, che in un certo senso soppianta il welfare capitalism? Qual è il punto di debolezza del welfare capitalism? Che non garantisce l'universalismo. Questo è il punto. Il welfare state nasce esattamente su questa base. Bisogna dare a tutti, cittadini e non cittadini, quindi tutte le persone umane, l'accesso almeno ad un livello considerato ragionevole di servizi sociali, di un tipo o dell'altro e così via. Ed è così che è nato il welfare state, si è diffuso dall'Inghilterra al resto dei paesi europei, tra cui l'Italia, sia pure con un certo ritardo e così. Ed è stato un grande successo, una grande conquista di civiltà, come ben sappiamo. Da 20 anni a questa parte circa il welfare state è entrato in crisi e voi lo sapete benissimo, non c'è bisogno che stia ad illustrare le ragioni, che non sono solo di natura finanziaria. Tutti ce l'hanno sempre con la crisi finanziaria dello Stato. Questa è semmai una concausa, ma la causa principale del welfare state è che non riesce a personalizzare il modo di soddisfacimento dei bisogni. Perché il welfare state per definizione, per natura sua propria, tende a omogeneizzare, a standardizzare. Ma siccome i bisogni delle persone non sono standardizzabili, perché i bisogni gli handicap non sono
i disabili non sono tutti dello stesso tipo, chi ha una difficoltà non è omologabile a quella di un altro. Ed è questa la ragione per cui col passare del tempo, unitamente anche alla crisi fiscale dello Stato e quindi la diminuzione delle risorse disponibili, il welfare state è entrato in crisi. E da allora si è cominciato a parlare del welfare society. Quindi vedete, welfare capitalism, welfare state, welfare society. Cioè dire, l'idea è quella di mantenere l'universalismo, perché questa è una grande conquista di civiltà, però trovando forme nuove di soddisfacimento di bisogni e anche quindi fonti nuove di finanziamento a riguardo. Ora, siamo nel bel mezzo di questa transizione di portata epocale. La transizione, per quanto riguarda il nostro paese e in generale l'Europa, dal welfare state alla welfare society. Quali sono i rischi che in questa transizione già si cominciano a notare e che riguardano in primo luogo le vostre realtà nelle quali voi operate da tempo e con successo? Il rischio è duplice. Il primo rischio è che si verifichi un fenomeno di crowding out, che in inglese vuol dire di spiazzamento, e cioè che il welfare aziendale, a cura cioè delle aziende, delle imprese, vada a spiazzare il welfare civile, come appunto tecnicamente si chiama. E questo perché è un rischio per il vostro? Perché vorrebbe dire che il mondo for profit si riprende il mondo non profit. Voi sapete che il non profit è nato in America, la stessa espressione la dice lunga, ed è nata esattamente come outsourcing del mondo for profit. In questi ultimi anni, in America, ma anche ormai in Italia, ci sono già le prime avvisaglie. A Milano conoscerete la nuova società che è nata da poco, all'inizio di quest'anno, che si chiama Welfare Company, che è una SPA. Cosa fa la Welfare Company? Va dalle imprese, ovviamente dopo contatti, e dice loro: voi che intenzione avete sul fronte del welfare? Volete o no realizzare quello che si continua a chiamare il welfare aziendale? Sì, noi ci facciamo carico perché noi siamo efficienti, altamente produttivi, sappiamo come mobilizzare le risorse, perché Welfare Company è una SPA, quindi è una società di capitale. In altre parole, la tendenza è quella che il mondo del non profit venga reinternalizzato nel mondo del for profit. All'inizio le imprese avevano trovato conveniente affidare ai soggetti non profit la gestione e la implementazione di determinati obiettivi. Oggi si sta verificando il movimento opposto. Questo è un, rischio, uso la parola apposta rischio, per mettere in evidenza come ci sia da parte del nostro mondo della cooperazione sociale, dell'impresa sociale, la necessità di un ripensamento delle proprie strategie. Fino ad ora voi direte: perché non ce ne siamo accorti? Ma lo sapete meglio di me, perché fino ad ora il mondo della cooperazione sociale, salvo rare eccezioni, tra virgolette, operava come braccio operativo degli enti pubblici, soprattutto quelli locali, regioni, province, comuni, a seconda dei casi. Quindi questo problema non si era ancora manifestato, ma adesso, per le ragioni a tutti note, e cioè la diminuzione dei fondi dell'ente pubblico, accadrà quello che appunto stavo dicendo. Allora, ecco che di fronte a questa constatazione, bisogna che il nostro mondo si dia una mossa. Ora, sarebbe una triste storia quella per cui, dopo il passaggio che ho descritto all'inizio, oggi si torni, sia pure in forme diverse, al welfare capitalism. Non perché di per sé ci sia nulla di male, ma perché cambia la natura del mondo di. Ecco allora perché bisogna ripensare e bisogna insistere sul fatto che la welfare society postula di necessità la traduzione in pratica di quel principio di sussidiarietà che ormai si chiama circolare. La sussidiarietà orizzontale non basta più, eppure io mi meraviglio che anche intellettuali non capiscono questo fatto. Pazienza, ci vorrà pazienza, perché la sussidiarietà orizzontale andava bene quando c'era un welfare state che garantiva le cose di cui sappiamo.
Ma nel momento in cui, come anche l'amico che è intervenuto nel video prima diceva, il welfare state si ritrae per le ragioni ricordate, è evidente che c'è un rischio potente. E allora ecco perché occorre insistere sulla implementazione della sussidiarietà circolare, che vuol dire che l'ente pubblico, il mondo dell'impresa for profit e le organizzazioni della società civile, ma soprattutto le imprese sociali e le cooperative sociali, questi tre vertici del triangolo magico devono trovare forme di non solo collaborazione, ma di cooperazione. Voi sapete che c'è una bella differenza tra collaborare e cooperare. La differenza ce l'ha spiegata all'inizio Aristotele, un po' di tempo fa, ed era uno che se ne intendeva Aristotele. E noi continuiamo a confondere, dice collaboriamo, ma a me la collaborazione non mi interessa, a me interessa cooperare. E voi sapete la differenza, che nella collaborazione si mettono assieme i mezzi, ma i fini sono diversi. Nella cooperazione chi vi partecipa deve condividere non solo i mezzi, ma i fini. Quindi capite che è una... Allora la sussidiarietà circolare realizza esattamente in questo ambito il modello appunto della cooperazione intesa in questo senso. Diversamente il rischio è che un po' alla volta o le imprese sociali vengono attratte da quell'altra sfera e secondo me questo sarebbe una regressione, perché se sino adesso il rapporto privilegiato è stato con l'ente pubblico, non che ci sia nulla di male nell'appunto collaborare, questa volta collaborare con l'impresa for profit, però ad una condizione, che si sia messi nella stessa condizione di decidere e non di essere sotto la minaccia o il ricatto per ragioni finanziarie varie o economiche varie di fare quello che altri decidono. E vorrebbe dire cancellare la nostra storia. E questa, insomma, è una grossa responsabilità che i dirigenti si devono assumere, perché vuol dire preparare la strada. Io ho motivo di ritenere che questo non avverrà nel nostro Paese, perché girando per l'Italia e all'estero, eccetera, vedo che qualcuno sta riprendendo in considerazione. Però non bisogna dormire, non dobbiamo cullarci sugli allori, perché la sfida, vi assicuro io, è molto più grossa di quanto non si crede, perché di queste cose, anzitutto notate, nessuno ne vuol parlare. E questo già suona male, perché non si vuol parlare? Secondo, bisogna che noi rimettiamo in discussione, o meglio fare oggetto di discussione e di dibattito, la distinzione tra il concetto di socialità e il concetto di socievolezza. A noi basta la socialità? Io dico no, noi dobbiamo mirare alla socievolezza. E la socievolezza, voi sapete, la differenza è molto di più della socialità. Le formiche vivono in socialità, ci sono le società, le api vivono in società, realizzano la socialità, ma penso che, come dire, le persone umane non possono accontentarsi di quel livello. La socievolezza aggiunge, come ben sappiamo, qualcosa di più. L'ultima, visto che mi è rimasto un minuto, anzi 2, sull'altro piano, quello dello sviluppo. Sicuramente il mondo dell'impresa sociale e della cooperativa sociale ha come suo ambito di primaria importanza il welfare, l'ho già detto, però non possiamo dimenticare lo sviluppo, perché se passasse l'idea in base alla quale i cooperatori sociali sono dei bravi ragazzi, delle brave persone che si occupano appunto, eccetera, eccetera, questo vorrebbe dire la fine, non subito ma fra un po' di anni. Noi dobbiamo rivendicare per noi stessi una cittadinanza economica del tipo le cooperative sociali sono imprese, perché la parola impresa non deve far schifo. Noi siamo imprese, altro che storie. E se siamo imprese allora dobbiamo chiedere che l'assetto legislativo, il quadro legislativo, si muova nella direzione di realizzare la condizione di pluralismo nel mercato. Noi vogliamo un'economia di mercato plurale, un'economia di mercato nella quale accanto all'impresa capitalistica, e nessuno ce l'ha, possano operare fianco a fianco, senza discriminazione alcuna, come oggi sta avvenendo, forme di impresa alternative. Ebbene, questa battaglia, che questa è la vera grande battaglia di civiltà, il mondo della cooperazione sociale non la può perdere, perché noi dobbiamo reclamare per noi stessi la caratteristica di essere imprenditori, perché voi sapete che il concetto di imprenditorialità nasce
con riferimento alla dimensione sociale. Dopo passa quella capitalistica. Il problema è che la gente non studia, a cominciare dagli accademici, non studiano la storia, non sanno le cose e pensano che tutto sia nato negli ultimi 150 anni, 200 anni, e invece non è vero niente. Quindi guai a trascurare, perché una caratteristica centrale del nostro mondo è quella di aver sviluppato prima e più di ogni altro paese europeo il cosiddetto non profit produttivo o terzo settore produttivo. Cioè dire, non è soltanto redistributivo, non è soltanto filantropico come qualcuno vorrebbe chiamare, parola che a me non mi è mai piaciuta, ma non è di questo che si deve parlare, perché la filantropia è una cosa pericolosa, ma non ho il tempo di argomentare. Ma noi abbiamo inventato il profit produttivo, cioè un non profit che produce valore aggiunto e come se lo produce. E allora ecco, per concludere, dobbiamo tornare a chiedere con forza quello che negli ultimi 2 o 3 anni è stato messo da parte, e cioè la riforma degli articoli centrali del Codice Civile. Fintanto che rimarrà quel maledetto articolo del 2247 del Codice Civile, non si cambierà niente. Andatevelo a rileggere. 2247 nel libro quinto del Codice Civile, in cui si dice l'impresa è solo quella for profit. Non è scritto così, ma il significato è questo. E allora voi capite che quando il Codice Civile, la Costituzione, ti dice che per essere imprenditori devi mirare al profitto, e se voi non mirate al profitto non siete più imprenditori. E se non siete imprenditori siete dei boy scout, cioè della gente che fa la buona azione quotidiana e che quindi non ha motivo. Allora dobbiamo tornare a chiedere ai nostri rappresentanti, ai nostri politici, ai nostri governanti, eccetera, che la smettano di fare il doppio gioco come stanno facendo, di dare delle, come dire, patacche, cioè delle medaglie di buon servizio, e non consentire invece questa ascesa imprenditoriale che è ciò che garantisce. Chiudo dicendo, mi riallaccio al punto di partenza, voi sapete che ci sono 2 modelli di sviluppo, c'è il modello della catena e il modello della corda. Dov'è la differenza? Nel modello della catena si pensa, erroneamente, questa è la mia opinione, che più lunga è la catena più forte è lo sviluppo. È un'illusione, perché la forza della catena è la forza dell'anello più debole. Basta che un anello venga rovinato perché la catena perda tutta la sua forza. Il modello della corda invece, come voi avete ben rappresentato nel vostro logo, è intrecciata, tanti fili, anche se qualche filo si spezza, gli altri ti tengono, ed è più facile annodare un filo che non annodare una catena, è impossibile. Ecco allora perché, se posso darvi un consiglio, scegliete sempre il modello di sviluppo della corda, anche se in una prospettiva meramente quantitativistica qualcuno potrebbe pensare che una catena lunga con degli anelli molto robusti dà l'idea di un maggior successo, ma come la storia anche recente ci ha insegnato, il modello della catena porta al collasso e in molti casi alla tragedia. Grazie e tanti cari auguri. Grazie Stefano, grazie. Ringraziamo Stefano Zamagni, come sempre molto efficace. Darei ora la parola